i venti umori delle donne venti sorte di donne al mondo pone natura e a ognuna il genio suo comparte quando le forma e quando le compone ponendogli nel capo la loro parte d'umori e di capricci e con ragione vera spiega or voglio in queste carte dei loro venti cervelli e i vari effetti e questi sono di tutti gli epitetti donne donnone donnotte donnette donnucce donnellucce donnelline donnicion donnicin donnicciolette donnellette donnarelle donnarine donnacce donnellacce donnellette donnine donnicciol donniccioline donnacciacce il cui numero appunto viene a far venti ed ecco fatto il conto donne son quelle dunque al mio parere che in casa loro non fan troppe parole e le loro masserizie san tenere polite e nette e ai figli e le figliuole dan buoni costumi e si fan lor temere e i loro mariti onoran come vuole il gusto e seco non contendo mai chiamogli e tal può contentarsi assai donnone quelle son le qual son grasse e che in aspetto mostran maestade e si trovano in ver piene le casse d'oro collane e veste in quantitade vanno con quelle della prima classe e stan sul grande e sulla gravitate son fresche e belle ed hanno il viso adorno chiamogli e tal sta ben la notte e il giorno donnotte quelle son sa ben dicerno che una famiglia sia quanto vuol grande regger san con prudenza e buon governo e l'occhio tengon da tutte le bande e che san mantenere l'estate e il verno la roba che non cali o non si spande e comandare con ordine e misura chiamogli e tal in vero a gran ventura donnette quelle son le qual per dare a creder che i gagliarde sian per casa alle vicine si fanno aiutare a far lor fatto e con tal rasa il pane e il vino vengono a scemare e del marito si trova le vasa e quel che ad agio viene va fuori in fretta chiamogli e tal l'ospedale s'aspetta donnucce quelle son che se ne stanno sull'uscio e saper vogliano ogni nuova e con chi passa a ragionarsi danno e vogliono saper se grosse l'uova delle vicine le galline fanno e spesso ancora per nulla andare in prova a trovar ciance e far qualche mercato chiamogli e tal ha una gran peste a lato donnellucce son poi certe cosette qual non vogliono al mondo nulla o poco sono stracciose e sempre han le garette brutte accettose e a tempo mai né loco e né lor fatti alquanto schifosette né una pentola sa mettere al fuoco preparano la mensa al loro marito chiamogli e tal di pur che è ben fornito donnelline son quelle che di buona natura o voglian dir di buona pasta sono e che mai non gridan con persona alcuna né con essa alcun contrasta son pacifiche e quiete e a chi ragiona ad esse orecchie non porgo ma gli basta che il marito l'apprezzi e porti amore chiamogli e tal ha gran contento al core donnicioni son poi certi giganti alte più de mariti e hanno aspetto più d'uomo che di donna nei sembianti e mostran del virile in ogni affetto di generosità non sia chi innanzi lor passi ma iraconda infatto indetto piuttosto passa in lor lo sdegno ed ira chiamogli e tal or canta ed or sospira donnicine son quelle che san fare de tutto un poco e come formichette sen van fuori di casa a travagliare e quando tornan portan le sacchette o il grembo pian di roba da mangiare e pe lor figli calze o ver berrette e ai lor mariti dan sussidio infatto chiamogli e tal se si lamenta è matto donniciolette quelle che ogni poco che il marito le grida agli occhi il pianto lor viene e fanno udire in ogni loco i lor contrasti e correr tutto quanto il vicinato e a ognun con parlar fioco narran le liti lor facendo intanto sapere i fatti lor al mondo tutto chiamogli e tal in ver è mal condutto donnelle quelle son che hanno il cervello alquanto scemo o come voglian dire semplice che non puon di questo o quello sia che si voglia a fanno alcun sentire ma con il can in grembo o col gattello si dà un trastullo e in cambio di cucire o di filar leggo un buovo o palermino chiamogli e tal in ver è un gran meschino donnarelle son poi certi pigmei che van per casa sempre brontolando han le spalle corte e storti ipei e tante ani trepaion passeggiando gelose son e tengono in omei sempre i mariti e saper voglion quando tornano a casa ove son stati il giorno chiamogli e tal a gran flagello intorno donnarine son quelle che ogni poco d'aria gli fa venire doglia in testa nemmai si san partir da presso il fuoco che quel calor le nuoce e le molesta si tenerine son che in ogni loco ove vanno ogni cosa si l'investa che la metà del tempo stanno in letto chiamogli e tal in vero a gran difetto donnacce quelle son le qual portare voglion de brache come dir si suole e quel che di ragion dovrion fare i lor mariti e come il giusto vuole son quelle lor che al tutto a dominare vogliono in fatti e in fatti ed in parole qual se fosse di strazzo over di stucco chiamogli e tal e lo comporta è un cucco donnellacce son quelle conior tranno in occhio e lor doti ai lor consorti con dir a quei che spidocchiati gli hanno e fin che dalla fame sariam morti se elle non fusser state e che ei le fanno stentar e con lor visi irati e torti dicon da quel voler divorzio fare chiamogli e tal non può troppo ben stare donnellette son quelle che il pensiero lor è da andare di camera in cucina a far ripor quel fiasco e quel bicchiero e veder se è serrata la cantina far spiccar giù del letto lo sparviero e sbatter le coperte e la schiavina fare il canter votare e lorinale chiamogli e tal non sta né ben né male donnine quelle son le quali innate ognorti vengon con allegro viso e son gioconde e liete nel sembiante e tengon la lor casa in festa e in riso in esse han del gentile e del galante e in far carezza ognuno stan sull'avviso da tutti amarsi fanno e in casa è cuora chiamogli e tal giustè che l'ami ancora donnicciuole son quelle che ognorti vanno beccando proprio come le galline per casa e ai lor mariti intender danno che non possono mangiarle poverine e quando son partiti poi si fanno con le comari lor le frittatine da merenda e così la van passando chiamogli e tal a lui mi raccomando donniccioline quelle che credenza danno ad ogni cosa e sodon di zerbina cantar la morte o di damarovenza del mantello di bovo o del meschino attente stanno ne lo ascoltan senza qualche lacrima ver del lor destino ne piangan quel che lor più importa poi chiamogli e tal fa bene i fatti suoi donnacciazze al fin son certi umoracci le quali non han dritto né rovescio e quante più carezze avvien si facci a quelle esse più ognor danno attraverso sempre le vedi star coi lor mustacci levati né risponder mai avverso ognor par cabbi mille spiriti alato chiamogli e tal può dir d'esser spacciato